Salmo 29 Date al Signore, figli di Dio. Date al Signore gloria e potenza. Date al Signore la gloria del Suo nome. Prostratevi al Signore in santi ornamenti. Il Signore tuona sulle acque. Il Dio della gloria scatena il tuono, il Signore sull'immensità delle acque. Il Signore tuona con forza, tuona il Signore con potenza. Il tuono del Signore schianta i cedri. Il Signore schianta i cedri del Libano, fa balzare come un vitello il Libano e il Sirion come un giovane bufalo. Il tuono saetta fiamme di fuoco. Il tuono scuote la steppa. Il Signore scuote il deserto di Cades. Il tuono fa partorire le cerve e spoglia le foreste. Nel Suo Tempio tutti dicono gloria. Il Signore è assiso sulla tempesta. Il Signore si è del re per sempre. Il Signore darà forza al Suo popolo. Benedirà il Suo popolo con la pace.